FAMI ENTRARE! Porca troia bello! Ehi! Non puoi usare la portiera come tutti! Che ci fanno qui tutte queste auto? Che ci fai tu qui? Siamo in autostrada! Paese libero, troia! Facciamoli muovere! E levati ritardato! Questa musica sembra vomito di unicorno! Non c'è niente che non va nella classica! E' tutto sbagliato nella classica! Mi ci vuole qualcos'altro! Questa musica me lo fa venire duro! Mi sta stuprando il cervello! Sono stanco! Un bel pisolino! Cazzo amico, mi hai rotto l'airbag! Che se ne non hai bisogno dell'airbag! O forse magari si! E' una tartaruga! Quello è un fottuto drago! Esci dall'auto! Oh, dimenticavo le chiavi! Ah, gli occhiali! Il mio cd preferito! Oh, c'è un frisbee nel cofano! Oh, c'è un sacco di roba nel cofano! Delle bozze, un aquilone... Manuali di D&D! Una palla da... Oh, una palla da baseball! Fros e figa! Oh, sarebbe! Grazie a tutti.